Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Uccide la figlioletta di 7 mesi lanciandola da un balcone al terzo piano. Tragedia a Mister Bianco, arrestata la madre quarantenne, aveva problemi psicologici accertati. Resta in carcere il 19enne accusato della strage di Monreale, continua la caccia ai complici. Venerdì mattina i funerali dei 3 ventenni uccisi durante la rissa in piena notte. Siracusa, anziano, seviziato per mesi in casa, giorno e notte, da 5 diciassettenni avevano persino manomesso la porta dell'appartamento della vittima per entrare e uscire a loro piacimento, incastrati dalle analisi dei cellulari. Ad Avola, studenti in piazza per dire no al bullismo e alla violenza. Tra i giovani anche le 2 ragazzine vittime picchiate a calci e pugni nei video diventati virali. Ennesima aggressione al personale del 118. Un'operatrice intervenuta durante le fasi di un incidente finisce in ospedale. Nelle ultime ore altri casi simili nel Catanese e nel Palermitano. Erano previste per oggi ma slitteranno al 3 maggio le operazioni di recupero del Beisian, lo yacht affondato nel mare di Porticello lo scorso agosto. Nel naufragio morirono 7 persone, tra cui il magnate inglese Mike Lynch. Un calcio contro il bullismo allo Stadio Massimino di Catania, la 17ª edizione di Un Gol per la solidarietà. In campo volti noti della TV, del web e del calcio. Ancora buonasera, in apertura la tragedia a Mister Bianco, una mamma uccide la propria figlioletta di 7 mesi lanciandola dal balcone. La donna, che sembra soffrisse di problemi psicologici, è stata arrestata per omicidio volontario aggravato, sconvolta la comunità dell'Interland catanese. Il servizio di Orazio Longo. È stata arrestata dai carabinieri per omicidio volontario aggravato la quarantenne che ha ucciso la propria figlia di 7 mesi, lanciandola dal terrazzo di casa al terzo piano di un appartamento di Mister Bianco in provincia di Catania. Le indagini sono coordinate dal sostituto procuratore Augusto Rio e dall'aggiunto Sebastiano Ardita che si occupa delle fasce deboli. La donna, Anna Maria Geraci, di 40 anni, aveva problemi psicologici, pare aggravati da una depressione postpartum, e per questo era seguita da un amministratore di sostegno nominato dal Tribunale di Catania. Soccorsa dal personale del 118, la bimba sarebbe deceduta prima dell'arrivo al Policlinico di Catania. Un'altra ambulanza ha preso in carico il padre della bambina, operatore della Dasti, che, colto da un forte malore e dalla disperazione, avrebbe messo in atto gesti autolesionistici. Anche lui è stato portato in ospedale a Catania. La coppia ha un altro figlio di 7 anni. La piccola Maria Rosa era nata lo scorso settembre, ma sembra che il comportamento della mamma non fosse del tutto normale, tanto che da allora la donna era stata sottoposta a 2 TSO. Adesso Mister Bianco è una comunità attonita e sconvolta, a cominciare dal primo cittadino. Tutti sconvolti, è una tragedia umana. Io credimi, parlo da sindaco, ma certamente da genitore, quindi è davvero una tragedia. Disperazione profonda, veramente sconvolta, non ho parole perché sono mamma e sono morta. Loro ci stavano attenti, sicuramente è stata una svista, in un attimo. Siamo genitori e chi ha un cuore, io non l'accetto. La casa e la zona dove è avvenuto il tragico gesto sono state interdette per consentire l'intervento degli specialisti della scientifica per i rilievi. Gli inquirenti stanno ascoltando anche i testimoni e i vicini di casa per ricostruire in modo completo la dinamica degli eventi. Si terranno venerdì mattina invece i funerali delle 3 vittime della strage di Monreale nel Palermitano. Intanto resta in carcere il 19enne dello Zen, fino ad ora unico accusato della strage, anche se continua da parte degli inquirenti la caccia ai complici. Manlio Viola. Resta in carcere Salvatore Calvaruso, l'ex pugile di 19 anni, fino ad ora ritenuto unico responsabile della strage di Monreale, costata la vita nella notte fra sabato e domenica scorsi a 3 giovani monrealesi, mentre altri 2 sono rimasti feriti. Calvaruso ieri ha ammesso in lacrime al GIP di aver sparato, ma ha raccontato di essere stato aggredito e di essersi difeso. Sono stato malmenato, a colpi di casco sono caduto a terra, poi mi sono rialzato, in seguito caduto nuovamente, sono stato picchiato da altre persone mentre ancora
l'aereo a terra, ha raccontato. L'arma che custodiva nel borsello sostiene di averla trovata a terra nel suo quartiere qualche giorno prima. Ma il GIP nell'ordinanza lo definisce giovane dalla personalità negativa non solo per la gravità dei fatti e per l'arma custodita nel borsello, ma anche per il tentativo di sviare le indagini dopo la sparatoria, liberandosi sia della pistola che del cellulare. Sempre oggi sono state intanto ultimate le autopsie sulle 3 vittime. Una volta completati gli esami, i corpi sono stati restituiti alle famiglie per celebrare i funerali che si terranno tutti insieme venerdì mattina alle 10:30 nel Duomo della cittadina normanna. Il comune ha deciso di farsi carico delle spese. Proseguono nel frattempo le ricerche da parte dei carabinieri delle pistole con le quali sono stati uccisi i 3 giovani. I rilievi della scientifica sui bossoli confermerebbero l'ipotesi iniziale, ovvero che a sparare siano state almeno 2 armi. Secondo gli inquirenti quella sera erano 9 i giovani palermitani dei quartieri Zenne e Borgo Nuovo giunti in piazza. Un testimone racconta che sarebbero arrivati con 5 ciclomotori, ma un secondo testimone parla anche di un 10° complice in BMW che avrebbe detto a Calvaruso di non sparare in aria, ma di mirare alla folla. Non risponde al GIP Natale Laverde, l'imprenditore che a San Gregorio di Catania avrebbe ucciso il proprio figlio di 27 anni durante una festa. Il servizio di Desiree Ferlito. Si è avvalso della facoltà di non rispondere Natale Laverde, l'imprenditore che a San Gregorio di Catania ha ucciso il suo figlio unico Carlo, di 23 anni, ferendolo mortalmente con una pistola che l'uomo aveva impugnato per sedare una rissa. Il GIP di Catania nel corso dell'interrogatorio di garanzia si è riservato la decisione sulla convalida dell'arresto per omicidio volontario. Sono moltissime le domande ancora senza una risposta sulla dinamica esatta di questa tragedia consumatasi un lunedì sera in quella che sarebbe dovuta essere una delle tante feste organizzate in quella villetta vista mare a San Gregorio, un'attività che al momento risulterebbe essere sempre stata svolta in nero. Forse per questo l'uomo al momento della rissa non ha deciso di fare intervenire i carabinieri. Quel che pare una certezza è che Carlo era intervenuto nel tentativo di disarmare il padre, temendo una tragedia che si è rivelata essere poi la peggiore di tutte. E adesso ci spostiamo a Siracusa, dove la squadra mobile ha fermato 5 minorenni che hanno preso di mira per mesi un anziano, forzando la porta di casa sua e seviziandolo tutte le ore del giorno e della notte. Il servizio di Francesco Aloi. Atti persecutori, violazione di domicilio e danneggiamento aggravato in concorso. Dovranno rispondere di questo 5 diciassettenni siracusani che hanno fatto vivere mesi terribili ad un anziano, 6 mesi che per l'uomo erano diventati un incubo. Quasi ogni notte i ragazzi andavano nella sua abitazione, diventata il loro punto di ritrovo. Erano riusciti perfino ad entrare dentro casa, forzando la porta d'ingresso. Un anziano indifeso, deriso, è costretto ad ingerire droghe. Gli abbassavano i pantaloni, rasavano i capelli a zero. In alcuni casi hanno anche appiccato un incendio, bruciando alcuni effetti personali. Aveva provato a ribellarsi, ma nulla. I 5 erano sempre più violenti. Un'escalation criminale a cui la squadra mobile ha messo fine. Con l'ordinanza della Procura dei minori di Catania adesso sono rinchiusi in comunità, ognuno in un posto diverso. E restiamo nel Siracusano, dove gli studenti di Avola sono scesi in piazza con le istruzioni per dire no alla violenza. Tra i giovani c'erano anche le 2 ragazzine vittime di bullismo. Ancora il servizio di Aloi. Cosa significa oggi scendere in piazza? È un grido di speranza per le generazioni future, nella speranza che qualcosa possa cambiare. Ad Avola si va in piazza per lanciare un messaggio forte e chiaro, no alla violenza. Tra gli studenti ci sono anche loro, Mami e Michela, le 2 vittime delle aggressioni di sabato scorso. Lei è la mamma della ragazzina di origine africana, che non riesce a perdonare. Non si possono spiegare la rabbia che abbiamo. Cosa ha provato a vedere quelle immagini? Non lo potevo vedere tutto alla fine, ho guardato solo la metà. Fino ad ora non può vederla tutto, veramente. Violenza gratuita che ha fatto molto male a tutti. A colpire però è stata anche l'indifferenza. Tanta indignazione per quanto riguarda la gente che si trovava sul posto e filmava piuttosto che intervenire. Non è stato giusto quello che è successo e speriamo che sia stato l'ultimo, almeno nella nostra città.
Ci vorrebbero più attenzioni da parte dei genitori, lo dicono gli esperti, ma lo pensano anche i più giovani. I genitori insegnano l'educazione ai figli. E se i genitori non sanno educare i figli, questo accade. Ma si vuole anche ribadire che Avola non è violenta. Questa è la dimostrazione, la reazione viva, compatta, dove forze dell'ordine, istituzioni, associazioni, famiglie e soprattutto genitori fanno squadra. Intanto sotto la lente della Procura dei minori ci sono 5 giovani, 4 ragazze ed un ragazzo. Loro sarebbero gli autori di così tanta violenza. Dopo i danni alle ambulanze occorsi a Monreale, nel Palermitano e a San Gregorio di Catania, il personale del 118 coinvolto in queste situazioni spiacevoli subisce ancora una violenza, questa volta in via Carnazza a Tremestieri e Tneo, e l'operatrice finisce in ospedale. Domani sciopero simbolico di 3 ore, il servizio di Tonino De Mano. Prima i mezzi danneggiati con ammaccature e lunotti in frantumi, poi le aggressioni verbali ed ora una soccorritrice del 118 che nel parapiglia generato da un tamponamento finisce in ospedale. Monreale, San Gregorio ed ora Tremestieri e Tneo, 3 situazioni diverse ed un problema vero. L'ultimo episodio si è verificato in via Carnazza al confine con Catania, è qui che un banale incidente stradale senza feriti si è trasformato in un episodio di cronaca nera con possibili ripercussioni giudiziarie per i protagonisti. Ad avere la peggio l'autista di un mezzo di soccorso della Croce Verde, colpevole soltanto di aver urtato un'auto. Da qui la reazione di un intero nucleo familiare che ha ferito al volto e alla mano il malcapitato. Attimi concitati dove sono volati calci, schiaffi e spintoni che hanno coinvolto una soccorritrice, a sua volta strattonata e finita a terra e poi al policlinico. Episodi inaccettabili che arrivano proprio dopo lo sfogo del presidente del 118 Riccardo Castro, registrato ieri sera. Sono ragazzi deputati davvero a soccorrere la nostra comunità, chi ha bisogno. Per l'1 maggio dalle 9 alle 12 in tutta la Sicilia è stato annunciato uno sciopero simbolico di 3 ore con l'applicazione di un adesivo nei mezzi di soccorso, lo vedete, in segno di rispetto e gratitudine per il lavoro che gli operatori svolgono ogni giorno con coraggio e dedizione. Adesso andiamo a Mazzara del Vallo, dove c'erano soprattutto i compagni di scuola e gli amici di Leonardo Titone stamani nella cattedrale per ricordare il 15enne morto dopo una caduta da un capannone, dal tetto di un capannone abbandonato. Il servizio è di Laura Spanò. Un dolore palpabile, quello che si avvertiva stamane dentro la Basilica Cattedrale di Mazzara del Vallo, dove è stato dato l'ultimo saluto terreno a Leonardo Titone, il ragazzo di 15 anni morto sabato scorso dopo essere precipitato dal tetto di un immobile dismesso sul lungomare San Vito. Una chiesa gremita soprattutto di ragazzi, i compagni di scuola e gli amici di Leonardo, tutti con i volti segnati dal dolore. Ad officiare il rito funebre il vescovo della diocesi di Mazzara, Sua Eccellenza Angelo Giordanella, che si è proprio rivolto a loro, ai ragazzi smarriti, ancora increduli per la tragica morte di Leonardo, invitandoli a non farsi abbattere dal dolore. Leonardo oggi non è nella barra, ma è su una cattedra, la cattedra della vita. Leonardo ci dice: non abbiate paura di cercare e di incontrare questo amico del cuore. Dalla Germania per salutare Leo sono arrivate anche la mamma e la sorellina Noemi, profondamente addolorate. Sono state vicine al papà di Leonardo, che non ha mai mancato di ringraziare quei ragazzi che fino all'ultimo non lo hanno lasciato solo. Presente il sindaco di Mazzara, Salvatore Coinci. Oltre ad aver indetto una giornata di lutto cittadino, l'amministrazione comunale si è fatta carico delle spese funebri. Intanto rimane il dramma per la morte di un ragazzino, forse anche lui vittima di questa moda che impazza su internet, ovvero i pericoli delle social challenge per la generazione Z, giochi mortali che hanno sempre nomi differenti ma che coinvolgono sempre più ragazzi da nord a sud dell'Italia. Adesso ci spostiamo nel Palermitano, a Porticello, dove è stato rinviato il recupero del Bayesian, lo yacht affondato lo scorso agosto proprio nel mare palermitano. Per recuperare l'imbarcazione non è ancora arrivata la gru galleggiante, dunque si comincerà sabato 3, già in porto i mezzi appunto per il recupero del veliero affondato. Marco Ulla.
Erano previste per oggi, ma inizieranno il 3 maggio le operazioni di recupero del relitto del Beisan, naufragato lo scorso 19 agosto nella rada del porto di Porticello, su un fondale di circa 50 metri. Le operazioni avranno una durata stimata tra i 20 e i 25 giorni. Prima del sollevamento della nave, per ragioni di sicurezza, è previsto il taglio dell'albero. Una volta riportati in superficie, nave e albero verranno posti a disposizione della Procura di Termini Imerese, nel porto della cittadina. Siamo all'interno di questa imbarcazione che si chiama Recoil, è un mezzo anti-inquinamento, sarà ovviamente uno dei mezzi che verrà utilizzato per il recupero del Beisan qualora ci fosse appunto una perdita di carburante in mare. Altre 2 navi definite chiatte, ponti di sollevamento, sono in arrivo proprio qui a Porticello nelle prossime ore. Serve a recuperare l'olio che potesse fuoriuscire dalla nave affondata. Qualora esce l'olio, il gasolio, quello che sia, lo racchiude con le panne che abbiamo noi dietro, lo circuisce, poi noi ci andiamo con un attrezzo che abbiamo che si chiama skimmer, che funziona idraulicamente, che aspira l'olio e ce lo mette a bordo da noi. Le operazioni si svolgeranno sotto il continuo controllo del personale della Capitaneria di Porto di Palermo e la vigilanza di mezzi navali della Guardia Costiera. Adesso parliamo dell'Etna, l'attività eruttiva dal cratere di sud-est si è gradualmente esaurita nella mattinata, l'attività esplosiva cominciata intorno alle 2 di notte, si è conclusa, i trabocchi lavici non sono più alimentati e sono in raffreddamento, almeno questo è quanto emerge dall'ultimo bollettino diffuso dall'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia, Osservatorio Etneo di Catania. Allo stadio Angelo Massimino di Catania oggi è scesa in campo la solidarietà per la 17ª edizione di Un Gol per la Solidarietà, pienone tra star del mondo della televisione, del web e del calcio, tutti uniti contro il bullismo. Eva Spampinato. Il calcio d'inizio sotto un caldissimo sole di fine aprile, uno stadio pieno di gente, ragazzi, bambini, famiglie, tutti pronti a dire no al bullismo e sì al rispetto reciproco. Messaggio slogan dell'edizione numero 17 di Un Gol per la Solidarietà. Era importante dare un segnale, abbiamo spesso detto che l'unico mezzo che abbiamo per poter combattere questi fenomeni negativi sono quelli di poter raccontare, parlare e divulgare. Sono troppi anni che si fa finta di niente, se noi possiamo aiutare in qualsiasi modo a farlo lo facciamo e siamo qui per questo. Lavorando con i ragazzi, soprattutto da 2 annetti a questa parte, la lotta contro il bullismo è uno dei temi che veramente mi tocca da vicino. Come ogni anno la manifestazione organizzata da Luca Napoli richiama a Catania gli amati volti della TV nazionale e siciliana, del web, del calcio e tanti altri amici per il quadrangolare tra le formazioni della Nazionale Artisti TV e Stelle dello Sport, All Star Sicilia, Dream Team e Nazionale Giornalisti. Quando mi chiamano io arrivo perché è come stare a casa, anzi di più. Credo che il mio sorriso dica tutto, è veramente meraviglioso, va oltre l'emozione. Presenti il capo della Polizia Postale Marcello Labella, Don Nuccio Puglisi, direttore della Caritas diocesana di Catania, alla quale verrà destinata parte dell'incasso, e i rappresentanti delle forze dell'ordine del comune. Secondo me possiamo creare un dialogo col proprio figlio in modo che lui possa raccontarti qualunque cosa. Io e mia moglie cerchiamo sempre di informarli su tutto e vogliamo sempre che si comportino nel giusto modo. Ad arbitrare il primo match il 19enne Diego Alfonsetti, l'arbitro aggredito poco tempo fa durante una partita under 17 a Riposto. Il calcio, ma lo sport in generale, non è violenza ma è divertimento. Chiedere aiuto non significa essere deboli, anzi essere più forti. Se c'è bisogno chiedete aiuto. Adesso ci fermiamo per una piccola pausa, poi il calcio. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro telegiornale, apriamo la pagina del calcio, oggi è vigilia di match per il Palermo che domani al Barbera affronterà il Sud Tirol 1° maggio, quindi per i rosanero alla ricerca di continuità dopo il successo contro il Catanzaro. Il servizio.
Umiltà è quella che predica il tecnico del Palermo Alessio Dionisi in vista del match di domani a Renzo Barbera contro il Südtirol. Il Palermo è carico, i 3 punti conquistati a Catanzaro hanno permesso di agganciare il 6° posto e adesso puntare anche al 5°. Ma Dionisi non vuole cali di attenzione, il tecnico invita a non sottovalutare l'avversario elogiandone l'organizzazione difensiva e la compattezza. Siamo consapevoli da sempre di quello che c'è intorno a noi e di quello che avremmo potuto ottenere dando più continuità. Ora è arrivato un momento delicato, come ho già detto la settimana scorsa, dal 5° al 10° posto possiamo arrivare 10º e possiamo arrivare 5º. Dipende da noi, come hai detto tu, dipende da noi. Dipendeva da noi prima, dipende da noi ora. Le partite non sono scritte prima, perché Südtirol ad oggi è una squadra che è difficile da affrontare. Da gennaio ha fatto 20 punti. Dionisi dovrebbe confermare la stessa formazione che ha vinto a Catanzaro, quindi Segre, Brunori sulla 3/4 alle spalle di Poyampalo. Buone notizie dall'infermeria di Francesco, è tornato in gruppo. Domani fischio d'inizio alle 15. E a Catania c'è entusiasmo crescente in vista dell'esordio dei rossazzurri nei playoff promozione. Domenica alle 20 contro il Giuliano i rossazzurri si giocano la prima partita, non vincono in casa proprio dalla partita interna con i campani disputata nella stagione regolare. Marco Carli. Era il 26 gennaio e Guglielmotti, che potrebbe anche dare il suo contributo domenica nella prima dei playoff, indirizzava la sfida col Giuliano, ultimo successo interno del Catania che ha costruito il più che positivo finale di stagione lontano dal Massimino. Da 2 mesi circa un Catania nuovo, con tanti giocatori recuperati e anche un diverso modo di interpretare la partita, più cinico anche sulla base dell'avversario. A Potenza se ne ha avuto un esempio, Baricentro basso per larga parte dell'incontro e comunque la vittoria. Quella che sarebbe il caso di ritrovare anche nello stadio amico, detto che il regolamento prevede il passaggio del turno anche in caso di pareggio, vista la miglior posizione in classifica degli etnei rispetto al Giuliano. A proposito degli avversari, il Catania trova una squadra che segna 51 gol realizzati, ma anche che subisce 54 reti incassate contro le 34 degli etnei. I rossazzurri segnano pochi in casa, appena 18 gol, anche se subiscono pochissimo, 12 reti prese, solo l'Avellino neopromosso ha eguagliato gli etnei. L'obiettivo è provare a dare un impulso diverso alla vena realizzativa interna, anche perché per proseguire nei playoff l'effetto Massimino deve tornare determinante. A proposito di effetto Massimino, l'intera città si muove per garantire il proprio sostegno. Ci sarà il pubblico delle grandi occasioni, quello trascinante. Fino al 1° maggio alle 13 gli abbonati avranno la possibilità di acquistare il biglietto confermando il posto occupato durante la stagione regolare. Contemporaneamente sarà attiva anche la vendita libera degli altri tagliandi. Da giovedì sospensione della vendita per 2 ore, configurazione della pianta dei vari settori dello stadio per capire chi degli abbonati avrà confermato il proprio posto e dalle 15 nuovamente il via per acquisire tagliando. L'operazione playoff è già cominciata. E c'è anche una notizia di mercato che riguarda sempre il Catania, Alessandro Zarbano e il Rossazzurri, la società Rossazzurri sempre più vicini. L'incontro tra l'ex direttore generale del Genoa e i vertici del club Rossazzurro ha fatto segnare un ulteriore avvicinamento tra le parti, è stata raggiunta l'intesa, adesso spetta ai legali delle 2 parti formalizzare l'intesa che potrebbe essere ufficializzata prima della gara degli etnei contro il Giuliano, appunto domenica prossima. Adesso un'altra piccolissima pausa, ritorniamo subito dopo. Non ci sono ulteriori aggiornamenti, il nostro telegiornale finisce qui, vi ringraziamo per averci seguito, vi auguriamo un buon proseguimento di serata.